Ciao a tutti ragazzi, bentornati su Era, sono come sempre con il nostro Eli. Ciao a tutti. Come sta andando la settimana? Spero tutto bene. I piani dello scorso video sono andati alla perfezione. In realtà dove anche avevamo fatto il video? L'avevamo fatto proprio qua sopra, se non sbaglio, era tipo sui 27.400, 27.500 Bitcoin, se non sbaglio, era qua Sì, in sì, questa sì, area sì. qua, no? Sì, il piano è andato perfetto, come dicevamo, ha preso la liquidità qua sopra, ha droppato, ha perso livello, retestato e ha continuato a scendere. Spero che abbiate preso quest'idea, perché comunque sia io che li abbiamo detto che comunque il mercato era bearish e in quel momento dove tutti erano già euforici dopo un pump di domenica, secondo me quello lì è il momento migliore in realtà per stare attenti o posizionarsi short. Questo vale anche per V. Io quando è partito il trigger di Bitcoin ho shortato V. V attualmente è sotto del 3%, è sceso anche del 4% a un certo punto. Adesso però io sto tenendo perché come vi dicevo sono bearish per il mid term. Stessa cosa ETH, ha fatto la stessa identica cosa di Bitcoin, quindi ha preso liquidità, perso il livello, retestato e io qua ieri ho shortato e anche questo è un buon profitto. Quindi spero abbiate seguito i nostri piani e in generale anche se non avete tradato, anche in sé quello è una vittoria, ok? Perché in questi drop la maggior parte delle persone, anche se sono lì, ci perde soldi, quindi anche se siete stati flat e non avete perso soldi, già quella è considerata una vittoria, o sbaglio? Sì, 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 concordo. Alla fine, come l'abbiamo detto diverse volte, che il mercato era abbastanza debole. Sì, Io avevo anche segnato diversi trigger dove aprivo il grilletto sì, e mi è sì, andato sì, sì. così. Perfetto. Abbiamo perso il livello dei 27,100 e avevo indicato un'area dove a retest di posizionarsi short. Sì. Insomma, poi se mi passi lo schermo lo faccio vedere. Sì, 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 E intanto ora fai un'analisi di Bitcoin tu, così sì, poi... sì, sì, no, era soltanto per dire, cioè alla fine era soltanto il fatto Sì, sì, alla di non fine perdere oggi non è soldi, cambiato nulla, di è non perdere rimasto soldi, fermo. salvare il capitale, quello è importante, è l'unica cosa quella. Sì, sì, Poi, concordo. Uno se sta fermo fa la cosa migliore in queste esatto. circostanze, concordo. Comunque, Bitcoin, come la situazione, quella macro dove vi dicevo, non è cambiato nulla, anzi la situazione sembra quasi più chiara. Adesso, come vedete, il livello chiave era stato perso. Qua ha fatto pure la deviazione, quindi long intrappolati qua sopra. Boom, the rejection. Quindi questo, la conferma totale del movimento bearish sarà prendere il low che avevamo formato l'altro giorno. Ok? Dovesse rompere di nuovo il basso qua, allora il piano bearish sarà confermato al 100% in quel momento. Attualmente va tutto secondo i piani, comunque, cioè fa parte del piano, perde il livello, bearish retest, rejection, semplice, pulito, cioè proprio queste qua sono proprio le basi del trading, supporto e resistenza, e come il prezzo agisce in quei livelli, ok? Attualmente, parlando dal punto di vista lower time frame, cosa succede? Siamo sotto il Monday low, quindi il basso che si è formato lunedì. Stiamo cercando di riprenderlo, però come vedete ci sono questi wick qua sopra che sono abbastanza importanti. Questa candela soprattutto è abbastanza bruttina. Come vedete c'è il prezzo che prova a salire, però poi viene slammato verso il basso, quindi chiude poi sempre la candela al di sotto del livello. Scusate ragazzi, qua ci sarà un piccolo taglio, cioè ci sposteremo un po' più avanti perché c'è stato un piccolo problema tecnico, però è rimasto al fatto che qua, come vi stavo dicendo, c'è il prezzo che cerca in tutti i modi di riprendere il Monday Low, ma non riesce. Infatti, quando lo stavo dicendo, poi appena dopo, mega candela rossa. Secondo me è mega bearish in questo momento il prezzo. Secondo me prendiamo tranquillamente questo low e vediamo poi dopo la liquidità fin dove si spinge. Adesso poi Eli ci avrà un bel limit long da darvi, però prima vi faccio vedere TH
ETH, come dicevo l'altro giorno, io mi sono messo short col trigger che ti avevo mostrato nel video, potete andarlo a rivedere. E il mio TP grande per ETH rimane sempre lo stesso, 1700. 1700 io chiuderò lo short, non so se proverò un long direttamente, però sicuramente chiuderò lo short e mi chiuderà uno scalp bello, un buon scalp qua, un piccolo invalidazione, un buon profitto. Però sì, secondo me 1700 minimo li tocchiamo, poi da lì vedremo come andrà a finire. Se perderemo anche i 1700 poi ci sono target molto più bassi, però evitiamo di parlare poi in quel futuro, prima dobbiamo vedere come reagirà il prezzo a questo livello. Però sì, niente ragazzi, in realtà non è cambiato molto, cioè come vi dicevamo l'altra volta, questo qua è il livello chiave da superare e non ce l'ha fatta, semplice, cioè non c'è bisogno di complicare la situazione. Livello flippato, finché non flippa questo livello ETH rimane super bearish. Perfetto Eli, dai, passo la parola a te. Vabbè, io dico solo due parole. Sì. Niente, alla fine ho la tua stessa idea, la penso cioè, come te. L'unica cosa è che secondo me avremo un altro squeeze up tra poco, intorno ai 26, 26,4, 2600, 2600 più o meno l'area. Uno può provare un long anche 26.100 con stop 25,9. Cioè, se uno vuole l'invalidazione è semplicissima. Anche perché se poi rompiamo i $26.000, secondo me scendiamo pesantemente direttamente a sotto i 25.000. Sì, provo a disegnare anche un livello che intendi dire per Sì. visualizzarlo ai ragazzi. Stop loss sotto il low, no? Sì, sotto il low, sì, semplicissimo. Vediamo che Pulito. riesco a riandare sui grafici. Pulito. ETH, anch'io la penso come te. ETH fin quanto non mi supera i 1850, 1870 io sono bearish. Soltanto se abbiamo il flip di quel livello sul 12 ore tornerò rialzista per andare anche a $2.000. Però fino ad allora personalmente sono bearish. Io ho chiuso qualche short, ho preso qualche guadagno su qualche altcoin, sono sincero, e ho spostato il mio stop flat e rimango tranquillo. Il mio short su Bitcoin ce l'ho ancora, lo stop in pari a 17,050. L'altra volta avevamo dato proprio il trigger sul video di YouTube. Andate a rivederlo, lo potete poi vedere sulla perdita del livello su 4 ore, ha funzionato benissimo. Chi l'ha preso, complimenti. Sì, piani della scorsa live sono andati tutti a buon fine, piani ben disegnati e tutto. Sì. Il mercato rimane con volumi davvero bassi, lo potete notare dagli exchange che stanno buttando il volume sulle meme coin. Addirittura cercano di listare su OKEx e altro, ma un po' tutti, Capo e tutti gli altri scam coin che esistono. E da lì potete vedere che gli acquirenti sono davvero pochi del mercato. Al momento gli istituzionali non ci sono, ve lo ripeto, quindi ciò che vedete sono tutti un po', diciamo, le persone che vogliono fare soldi con i meme, che di trading non capiscono un fico secco. Però anche questo un po' è cripto, cioè c'è sempre stato, però ultimamente è un pochino troppo, perché Bitcoin è davvero ribassista e i meme coin stanno prendendo un po' di liquidità. Però ripeto, secondo me statevi attenti, perché queste andranno tutte completamente a zero. Quindi se avete fatto profitto, complimenti, prendete la maggior parte del profitto, ottenete dei moonbag, perché no? Però ricordate sempre di prendere profitto, perché sennò rimanete con il culo per terra. Tutto qua. Perfetto, io direi che possiamo chiudere qua per oggi, che dici? Sì, tanto il mercato ora è abbastanza, cioè ora stiamo là. Sì. Quindi qui soltanto un pochino uno può tener conto qualche altcoin, ma neanche altcoin. No, cioè, secondo me non ne voglio neanche parlare. C'è qualcuno interessato? Stamattina ho preso XS prima del pump. Sono stato fortunato che è uscita la news, sono sincero, sì. però avevo visto una rottura del 4 ore, è andata bene. Però altcoin davvero, movimenti scalp non si possono dare dei livelli. Al massimo al prossimo video daremo dei livelli dove comprare spot. Quello può essere interessante. Sì, di magari progetti che riteniamo possono
outperformare nel caso in cui il mercato dovesse riprendersi. Quindi sì, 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 sì. prossimo video magari vedremo altcoins però visti più dal largo, ecco, non dallo scalp. Sì, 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 assolutamente. Se poi avete degli altcoin che volete sapere l'entry, lasciate i commenti sotto e poi lo vediamo. Poi li leggiamo. Perfetto ragazzi, Un allora abbraccio a tutti. vi salutiamo e buona settimana. Ciao ragazzi. Ciao a tutti.